ciao ragazzi buongiorno a tutti buon martedì scheletro io sono l'acqua ghiacciata che ti fa tremare io sono il vento freddo che ti fa coprire io sono la tempesta che ti fa scappare io sono il leone affamato che ti vuole azzannare io sono l'incobo ricorrente che non ti fa dormire io sono lo scheletro nell'armadio ciao